1, 2, 3, 4 Tu non è che suoni, tu metti sui dischi, cioè tu fai combaciare un brano con un altro, non è che suoni, voglio dire suonare lo fa un musicista Giorni come secoli l'amore che diventa Mai tornare indietro ragazzo, nemmeno per prenderla rincona Io dico solo che quando tu dici io suono, da qualche parte nel mondo un musicista muore, ma te che cazzo vuoi?